Mi sta leccando le mani, amorino, per ringraziarmi. Tesoro, piccolino, io non volevo che ti succedeva tutto questo, lo sai. Mi lecca a me, patatino. Devi mangiare la pappina, amore. Bello, cucciolino. Oggi tutte le copertine pulite, rosse, gli ho messo di Natale. Gattiamo i piadini e carezziamo questi piadini. Carezziamo questi piadini. Carezziamo questi piadini, questi poppatrelli freddi. Mannaggia, mannaggia. Una giornata via, ce l'ho. Mi è mancato tutto il pomeriggio, non l'ho visto. Bello, amore. Pancino bello. Piccolino. Piccolino, piccolino. Piccolino. Piccolino.